A pregare son venuta, ti meraviglia vero? Son venuta a pregare Dio che almeno lui non mi abbandoni perché da sola non ce la faccio più A pregarlo che la smettiate da calervi contro mia sorella Lei è solo una bambina, non ha nessuna colpa se io ho fatto la prostituta perché Oramai lo sanno tutti, l'avete detta a tutti, l'avete detta ai cani, alle pietre Anche a lei avete sentito il bisogno di dirlo, adesso cosa devo fare? Volete mettermi alla disperazione e siete dei cristiani voi Ma chi ci ha andato a fare là dentro se siete tanto cattivi? E ipocriti che non siete altro perché voi ce l'avete con noi, ce l'avete Ce l'avete con Maria perché è giovane e bella, ce l'avete con me perché io bene e male la mia vita l'ho avuta Mentre voi siete state condannate a ristarvi a diventare brutte e a fare le bestie da zoma Oh, state tranquille, non entro in chiesa Dio non è soltanto lì Dio è dappertutto È dappertutto Dio non è soltanto lì Ah, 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 ah.